Per la piazza, eh? Partiti! In leggero vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff, Akira Magic e Miracle Needed. All'inizio della prima curva posizioni invariate con Nobis Like Beats in vantaggio davanti a Enriff, Akira Magic e Miracle Needed. Al termine della prima curva è in leggero vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff, Akira Magic e Miracle Needed. Prosegue in leggero vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff, Akira Magic e Miracle Needed. Dopo mille metri di corsa è sempre in vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff, Akira Magic e Miracle Needed. All'inizio della seconda curva prosegue in vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff con all'interno Akira Magic e Miracle Needed. Poco prima dell'ingresso in dirittura è in leggero vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff, Akira Magic e Miracle Needed. I cavalli entrano in dirittura con Nobis Like Beats in leggero vantaggio davanti ad Akira Magic, Enriff e Miracle Needed. E' sempre in leggero vantaggio Nobis Like Beats davanti a Enriff, Akira Magic e in vantaggio lungo la corda Nobis Like Beats davanti a Enriff e Miracle Needed. Prosegue in vantaggio Nobis Like Beats si stacca Nobis Like Beats davanti a Enriff e Miracle Needed. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.